Un uomo tenta di uccidere la figlia che miracolosamente si salva. Il tragico gesto nel condominio accanto ai nostri studi. INAIL ed Ente Scuola Edile firmano intesa sulla cultura della sicurezza e della prevenzione nel momento in cui si continua a morire sul lavoro. Commemorati dal Comune Empedoclino gli aviatori caduti in mare nel 1999. I lavori di pulizia del viadotto Imera per i cittadini sembrano una presa in giro. Domani ad Agrigento assemblea sulla crisi idrica allo spazio Temenos di via Pirandello. Bentrovati da TVA Notizie. Un uomo di 70 anni ha tentato di uccidere la figlia di 34. Il fatto è avvenuto in via Portofino, nel condominio accanto agli studi di TVA, dove ha sede la nostra redazione. I particolari nel servizio di Arturo Cantella. Poteva essere un'ennesima tragedia quella di stamani avvenuta nei pressi di Viale Emporium in via Portofino ad Agrigento, vicino alla nostra redazione. Il tentativo di Gaspare Priolo, un settantenne pensionato dell'ASP di Agrigento, che ha accoltellato la figlia Sara di anni 34 con 7 colpi di coltello. Il fatto è avvenuto alle prime luci di stamattina. La giovane ha subito cercato di scappare rifugiandosi nei pressi di un vicino di casa per cercare aiuto e di liberarsi dalle grinfie del padre, che per motivi che non si conoscono ha cercato di ucciderla. Un femminicidio mancato, insomma, a poche ore dai funerali della signora Patrizia Russo, uccisa dal marito, che ha sconvolto l'intera collettività agrigentina e non. Ma fortunatamente a Sara questo non è successo. Priolo da tempo soffriva di una malattia che lo costringeva a portare addosso un apparecchio per l'ossigeno per insufficienza respiratoria e nel tempo andava sempre regredendo. Subito è stato lanciato l'allarme, chiamato il 112, è intervenuta la polizia. La ragazza Sara è stata trasferita immediatamente a San Giovanni di Dio dagli operatori sanitari del 118, dove abbiamo saputo che fortunatamente è scampata al pericolo. Il padre è stato fermato, sottoposto dagli inquirenti a interrogatorio per cercare di capire quali siano state le cause di tale efferato gesto. Nelle pagine social dello stesso spicca una lettera per mia figlia, dove viene citata alcuni passi: a volte non capirò le tue scelte, non riuscirò a farti cambiare idea, dovrò lasciarti sbagliare. È forse il segnale che qualcosa già da tempo non cominciava ad andare tra i due. Non ultimo un post che parla di momenti difficili, uniscono o dividono, ed è lì che si può vedere bene che c'è sempre stato e chi ci ha fatto finta di esserci. INAIL ed Ente Scuola Edile insieme sulla cultura della sicurezza e della prevenzione. Arturo Cantella. La scuola edile di Agrigento e SEA CPT, Ente Formazione e Sicurezza per l'Industria, l'Edilizia e Affini, parte integrante del sistema bilaterale delle costruzioni di concerto con l'ANCE, Associazione Nazionale Costruttori Edili di Agrigento, Fillea, CGL Feneal, UIL e Filca Cisle, nella giornata del 21 ottobre ha sottoscritto nella persona del suo presidente, dottor Tommaso Sciara, e del vicepresidente Francesco Cosca, nella qualità di segretario generale Fillea CGL di Agrigento, una preintesa per un protocollo provinciale per la prevenzione degli infortuni e le malattie professionali con INAIL provinciale, rappresentata dal direttore Filippo Buscemi, dal presidente del comitato consultivo provinciale Carmelo Burgio. Nelle finalità di tale intesa sono quelle di attuare una più incisiva campagna di diffusione di cultura della sicurezza e il valore della vita nei luoghi di lavoro del territorio nell'ambito del progetto del Comitato Consultivo Provinciale di Agrigento, denominato Agrigento Capitale 2025 della cultura della sicurezza e della prevenzione. Avendo assegnato il decreto legislativo del 9 aprile 2008 81, anche noto come testo unico ai INAIL, come organismi bilaterali, un ruolo essenziale per la realizzazione dell'attività di informazione, assistenza, formazione e promozione in materia di sicurezza
e di salute nei luoghi di lavoro, soprattutto nei confronti delle piccole e medie imprese, delle associazioni rappresentative, dei datori di lavoro, dei lavoratori. Si è convenuti quindi alla realizzazione di un'intesa partendo dalla consapevolezza che soltanto attraverso una stretta collaborazione tra le istituzioni, le parti sociali e gli enti bilaterali si favorisce la necessaria corresponsabilizzazione dei lavoratori, dei datori di lavoro per il perseguimento degli obiettivi di sicurezza e di igiene del lavoro. E sulla sicurezza l'ANCE evidenzia la scarsa trasparenza degli appalti in Sicilia, il servizio. Il Consiglio Generale di ANCE Sicilia si è riunito a Palermo alla presenza del vicepresidente nazionale dell'ANCE per mettere a punto nuove strategie associative. Dopo il successo della campagna sul caro materiale che rafforzino la rappresentanza del sistema ANCE presso le istituzioni a supporto della soluzione dei tanti problemi della categoria che vanno dal correttivo al codice dei contratti pubblici che non ha risolto il problema della concorrenza negli appalti e quello della revisione prezzi, fino al recepimento in Sicilia del decreto legge salvacase e alla legge urbanistica regionale. Proprio in tema di scarsa concorrenza negli appalti, l'ANCE Sicilia ha lanciato l'allarme trasparenza nell'isola. Infatti è ormai prassi che per le opere di importo compreso fra 1 milione e 5,538 milioni di euro, le stazioni appaltanti preferiscano ricorrere alla procedura negoziata prevista dal nuovo codice dei contratti pubblici, alla quale viene invitato un numero ristretto di imprese scelte da un elenco, sfuggendo così alla libera partecipazione del mercato ed ogni possibilità di controllo preventivo dei criteri utilizzati per la selezione delle imprese. L'ANCE Sicilia, analizzando i dati reperibili sul web, evidenzia che nel primo semestre di quest'anno quasi il 77% dei lavori di importo compreso fra 1 milione e 5,538 milioni di euro sia stato aggiudicato con procedura negoziata, cioè senza una procedura aperta alla partecipazione di tutte le imprese interessate. L'associazione dei costruttori, quindi con una nota, ha chiesto un incontro urgente all'assessore regionale alle infrastrutture, Alessandro Ricò, per presentargli questa situazione affinché intervenga sulle stazioni appaltanti, raccomandando nel nome della massima trasparenza il ricorso alla procedura aperta, con pubblicazione del bando di indizione di gara pubblica, iter che assicura la massima trasparenza e la più ampia possibilità di partecipazione a tutte le imprese interessate, a tutela degli amministratori pubblici e degli operatori economici. L'assessore Ricò ha condiviso pienamente la proposta e ha comunicato che sarà oggetto di un'attenta valutazione di un incontro con ANCE Sicilia che sarà convocato nei prossimi giorni. Commemorati a Porto Empedocle gli aviatori caduti in mare il 20 agosto 1999. Arturo Cantella. Come ogni anno Porto Empedocle ricorda questi 2 aviatori che hanno perso la vita e che si sono, immolati per non avere danni verso la popolazione. In modo particolare oggi ricorrono 25 anni dal loro eroico sacrificio, perché, come è già stato detto in più occasioni, i 2 aviatori hanno evitato col loro gesto che si potesse realizzare una strage. Loro si trovavano a sorvolare la nostra costa e, avendo un'avaria al motore, hanno preferito, piuttosto che far cadere, tenete conto che era il 20 agosto del 99, quindi le spiagge erano fortemente affollate, e quindi loro hanno preferito portare l'aereo in sicurezza verso il largo. Purtroppo però nel momento in cui ha deciso di lanciarsi era ormai troppo tardi. Quindi oggi ricordiamo con grande nostra volontà, e da parte anche del generale Casella, che ha voluto insieme con noi questo monumento, il gesto eroico di questi 2 aviatori, e che possa servire ad esempio soprattutto in questo momento di grandi turbulenze di guerra che viviamo, sia per quanto riguarda il nord Europa e sia per quanto riguarda la parte dell'Israele e Gaza, che possa essere ad esempio e monito perché la guerra
porta sempre tragedie e quindi è necessario che si trovi un punto di incontro e la pace. Questo monumento è la testimonianza ad un gesto eroico di due ragazzi, due giovani che hanno sacrificato la loro vita per salvare quella degli altri. Sì, 25 anni fa sono morti due aviatori che hanno sacrificato la loro vita dimostrando una grandissima professionalità ma soprattutto un grandissimo altruismo. Come ricordate questi eventi relativamente a questo caso oppure diciamo, ad altri casi che succedono? Guardi, la dimostrazione di quanto siamo vicini ai nostri colleghi è la presenza di non tanto soltanto mia come rappresentante dell'istituzione di Stormo, ma anche dell'Associazione Arma Aeronautica di Catania, in forze, numerosa, perché è una dimostrazione di continua vicinanza sia agli aviatori che purtroppo sono caduti allora, ma in generale una dimostrazione di quanto facciamo squadra costantemente a cavallo delle generazioni. Costruttore di questo monumento che abbiamo voluto dedicare ai nostri due colleghi Giuseppe Cornacchia e Marco Co, che si sono sacrificati per salvare la vita di tante persone innocenti. Oggi nel 25° anniversario di questo evento, perché è accaduto il 20 agosto del 1999, abbiamo voluto dare risalto a questo loro sacrificio, perché siamo sicuri che quello stesso spirito che ha permesso a loro di salvare la vita di innocenti sacrificando la propria possa suscitare tante emulazioni soprattutto nei giovani ma anche nei meno giovani. Proprio oggi abbiamo avuto la soddisfazione di avere un ragazzo qui di Favara, l'allievo Russello Salvatore, che ha vinto il concorso all'Accademia Aeronautica e oggi sta volando a Latina per conseguire il brevetto di pilota d'aeroplano. Il 17 ottobre scorso il comune di Agrigento annunciava la pulizia straordinaria lungo il viadotto Imera. L'intervento ha comportato la rimozione di detriti e fogliame per consentire il deflusso delle acque. I lavori, aveva scritto nel comunicato il comune, rientrano in un programma di manutenzione straordinaria al fine di garantire disagi alla circolazione. Ebbene, ci sono giunte diverse segnalazioni che parlano di lavori eseguiti ma solo in un breve tratto, come dire che la situazione sul viadotto Imera in ambo le direzioni rimane praticamente invariata, con i rifiuti ed erbacce a bella vista. Vogliamo l'acqua è il titolo dell'assemblea pubblica che si terrà domani alle 9:30 presso lo spazio Temenos di via Pirandello ad Agrigento. Ad organizzarla è il coordinamento cittadino sulla crisi idrica, al quale fa parte anche il comitato Fontanelle Insieme. Si parlerà tra l'altro del ruolo di AICA e ATI, degli impegni della Regione e delle risposte alle istanze dei cittadini sul tema della crisi idrica. Vediamo. Sabato prossimo, 26 ottobre alle 9:30 allo spazio Temenos, anche il comitato di quartiere parteciperà a questo evento. Il comitato di quartiere è stato presente e partecipa in prima linea perché è stato uno dei quartieri, Fontanelle, tra i quartieri più colpiti della città sulla questione idrica. Allora vorremmo finalmente sederci in un tavolo e confrontarci con tutti i responsabili per quanto riguarda la questione idrica, perché è giusto dare delle risposte ai cittadini. Gli abitanti di Fontanelle, ma soprattutto gli abitanti di Agrigento e della provincia, meritano delle risposte e soprattutto meritano chiarezza per quanto riguarda la questione dell'acqua. L'acqua è un diritto che appartiene a tutti e quindi nessuno si può sottrarre a questa responsabilità. Rinnovo l'invito, sabato 26 ottobre 9:30, spazio Temenos. Dopo gli incendi dei giorni scorsi che a Fontanelle hanno distrutto alcuni automezzi e dopo gli ultimi episodi con l'uso di armi da fuoco, gli abitanti del quartiere dove il sindaco, lo ricordiamo, aveva promesso l'apertura di una caserma, chiedono maggiori controlli per evitare il ripetersi di fatti delittuosi.
Quello della caserma rimane un discorso aperto che si vorrebbe concludere con urgenza e non con il solito pressappochismo delle istituzioni, nel nostro caso del comune di Agrigento. Presentato ad Agrigento il libro di Paolo Cilona, Il Parco Valle dei Templi non è nato per caso. Arturo Cantella. Paolo Cilona oggi in convegno per presentare il libro Il Parco Valle dei Templi non è nato per caso. È un libro che racconta la vicenda della Valle dei Templi. Quando il turista entrava non pagava alcun biglietto perché non esistevano biglietterie, qualcuno di questi era anche audace che si portava qualche pezzo di reperto archeologico, e poi c'era un problema di pulizia della valle sporca e quindi bisognava intervenire, c'era il silenzio da parte delle istituzioni e allora bisognava scuotere l'albero. E finalmente, dopo aver scosso l'albero, sono venuti i frutti. I frutti sono oggi rappresentati dall'ente parco, che porta avanti una politica di promozione e di valorizzazione dell'intera area archeologica. Quindi la mia battaglia per il parco è rappresentata oggi attraverso un libro molto documentato per dire che ad Agrigento si possono fare tante cose nell'interesse della comunità. Ricordiamo anche che allora ci fu una marcia per istituire il parco, oggi abbiamo anche delle testimonianze di quel periodo. Sicuramente abbiamo fatto la marcia per l'aeroporto, abbiamo fatto anche la battaglia per l'acqua. La realtà è che, come si vede dalla foto, noi facevamo la battaglia per acqua, parco e aeroporto. Del parco si è realizzato, nelle altre due tematiche così importanti e di grande attualità come l'aeroporto, per un sito che offre a 1 milione di visitatori le bellezze della Valle dei Templi, e poi soprattutto per quello che è il problema dell'acqua, che è un problema secolare che non viene mai né affrontato né risolto né discusso. Salvatore Fucà, quale sarà il senso della sua testimonianza a questo dibattito sul parco? Più che una testimonianza è un ricordo di quei tempi, dell'azione, diciamo, delle iniziative intraprese da Paolo Cilona per venire alla istituzione di un ente parco. La Valle dei Templi all'epoca era sotto gestione e soprintendenza alle antichità, poi divenuta ai beni culturali, la quale svolgeva sicuramente un'azione di tutela, ma esclusivamente un'azione di tutela, mentre non c'era un ente che si occupasse della valorizzazione della zona archeologica. Ecco, la istituzione di un ente parco venne sollecitata da più parti, ma soprattutto dalle iniziative di Paolo Cilona. Ricordo per tutte lo sciopero della fame che portò avanti per diversi giorni per sensibilizzare l'opinione pubblica e la classe politica e per venire quindi alla istituzione del parco, cosa che poi avvenne regolarmente. Gerlando Cilona, quale sarà il suo contributo a questa presentazione del libro? Ripercorrerò la vita e le vicende di mio fratello Paolo, che può essere ritenuto uno dei più attenti cultori della città di Agrigento, che ha fatto 1000 battaglie per far progredire questa città in tutti i suoi aspetti. Si parte dal 1983 con il famoso digiuno della Valle dei Templi, per finire all'ultima sua opera che riguarda la battaglia per l'aeroporto e anche per la strada Agrigento-Palermo. Dottoressa Palermo, anche lei a questa presentazione del libro sull'ente parco? Sì, sono stata coinvolta dal dottore Cilona, devo dire con piacere, a raccontare il parco di oggi e soprattutto a quelle che sono le pratiche relative all'archeologia pubblica messa in campo dal parco negli ultimi anni. Con un piccolo contributo ho arricchito anch'io questa interessantissima pubblicazione, appunto raccontando le nostre esperienze di ricerca condivisa, di educazione al patrimonio e di relazione con la comunità locale, che sono, devo dire, il punto forte della vita del parco in questo momento. Il parco si è evoluto negli anni, dal momento della sua istituzione
Sì, sicuramente, e quello che sottolineiamo in questo libro è anche appunto il rapporto che adesso il parco ha con la comunità che adesso si sente parte del parco e che vive il parco come una cosa che appartiene appunto alla comunità stessa. E ancora libri, Pionieri della pallacanestro in Sicilia. È il titolo del libro di Roberto Quartarone che verrà presentato domenica al Parco Letterario Luigi Pirandello. Arturo Cantella. Parliamo di questa presentazione del libro che avverrà il giorno 27 presso il Parco Letterario dal tema Pionieri della pallacanestro in Sicilia. Sì, questa è praticamente la prima manifestazione che facciamo assieme, sia il Parco Letterario che la Real Basket. Questa scaturisce dal protocollo d'intesa che hanno raggiunto le due associazioni. E quindi iniziamo col presentare questo prestigioso volume di Roberto Quartarone, dove ci racconta gli inizi della pallacanestro in Sicilia. Quando Agrigento la pallacanestro ha avuto pure grandi momenti, come ora abbiamo sempre una squadra di Serie B. E inoltre dagli anni 50 in poi la pallacanestro ad Agrigento ha visto grandi protagonisti che poi si sono anche affermati nella vita. Sì, l'associazione Cerchio di Agrigento che regge il Parco Letterario come soggetto gestore, naturalmente avendo la sezione dedicata allo sport, ha sottoscritto in questi giorni, sollecitata in maniera urgente, subito abbiamo firmato, letto e sottoscritto un protocollo d'intesa con la Real Basket, che è una realtà agrigentina ormai da tempo, diciamo, in questo territorio, con risultati eccezionali sia a livello educativo sia a livello, diciamo, di risultati agonistici. E naturalmente questo ci onora e presenteremo in questa occasione, come prima occasione di questa forma di collaborazione, un libro molto importante che è proprio sulla storia della Real Basket, del basket in provincia di Agrigento e in Sicilia. E questo è molto importante perché dobbiamo fare sempre storia, ma storia vera, cioè storia vissuta e non storia recitata. Sono due cose diverse. Recitare è una cosa, realmente realizzare è qualche altra cosa, ed è ciò che la Real Basket ha fatto e che tutti noi, da giovani anche da meno giovani, oggi seguiamo e abbiamo seguito. Quindi speriamo in un pubblico che sarà domenica alle ore 10, speriamo in un pubblico numeroso al Caffè Letterario Luigi Pirandello a Piazzale Caos. Prende il via domenica a Messina la Kermesse Forti d'autunno. Vediamo di che si tratta. La valorizzazione dei forti, risorsa per il nostro territorio, passa anche attraverso questa iniziativa. È un modo per poter riaccendere i riflettori sull'immenso lavoro che le associazioni e gli enti negli oltre 30 anni hanno fatto per recuperare dall'abbandono, ecco, questi siti meravigliosi che oggi si affacciano sullo stretto non più per difendere ma per promuovere il turismo, la cultura e l'ambiente. Con questa kermesse, ecco, mettiamo in rete i forti messinesi e i forti calabresi che fanno parte di un unicum come sistema fortificato che chiaramente si differenzia da quelli italiani proprio per la loro posizione strategica. E vogliamo iniziare un percorso di valorizzazione e dare continuità a quello che nel tempo era stato già attivato con una serie di protocolli tra il Comune e le associazioni. Quanto è importante il ruolo delle associazioni? Il Comune come istituzione fa la sua parte e poi ha la necessità di interfacciarsi con chi concretamente sul territorio consente che questi progetti possano realizzarsi. Ma le associazioni sono intanto associazioni di volontariato che proprio per passione riescono a muovere il mondo. Le cose incredibili che sono riusciti a fare, ecco, nel recuperare queste strutture dall'incuria, dall'abbandono in cui versavano, sono delle cose che difficilmente un'amministrazione potrebbe seguire per il numero delle fortezze, ecco, che fanno parte di questo sistema. Ognuno di loro ha messo anima e core, come si dice, e soprattutto ha caratterizzato questi forti non tanto veramente per la loro struttura, perché sono quasi tutti identici, ma quanto per il loro contenuto, cioè ognuno si differenzia per una offerta diversificata proprio, consentendo all'intero sistema di essere
un grande potenziale dal punto di vista, dicevo, architettonico e ambientale, ma anche dal punto di vista culturale, perché ogni forte promuove qualcosa di diverso. Cosa possono diventare questi forti guardando in prospettiva? Sicuramente dei luoghi da visitare, ma inseriti anche in un contesto più ampio, cosa possono rendere al territorio dello Stretto? Noi come centro studi Medford ce ne occupiamo ormai da tantissimi anni e finalmente vede la luce, diciamo, il lavoro fatto. Rappresentano un patrimonio unico nel suo genere, unico perché per la collocazione geografica soprattutto, perché nascono in rete, nascono coordinati tra di loro e quindi il loro futuro non può che essere in rete, non può che essere in coordinamento proprio tra le due sponde. Il loro futuro è proprio quello. E adesso un servizio da Palermo. Il mare come strumento per intraprendere un nuovo percorso di vita, liberi da qualsiasi dipendenza. Questo è il messaggio che trasmette l'imbarcazione Bambù, attraccata al Marina di Villegea dopo giorni di navigazione. Un giovanissimo ma motivato equipaggio salpato dall'isola d'Elba, sede della comunità di Dommazzi, ha raggiunto Palermo per fermarsi alcuni giorni nella città dove 6 anni fa nacque il progetto del restyling della barca a vela destinata a diventare simbolo di rinascita. È cambiato un po' tutto, è cambiato veramente, sono cambiati i giovani, siamo cambiati noi adulti, siamo cambiati noi educatori. Il mondo veramente sta facendo un passaggio straordinario, sia nel bene che nel male, e quindi ci siamo tutti adeguati a questi cambiamenti di cui parlano tutti. L'intuizione del nostro fondatore Don Antonio Amazzi, che ha pensato di non chiudere i ragazzi, diciamo così, affetti da patologie o comunque da dipendenze o di tutti i generi, ha pensato di aprire, di viaggiare, di incontrare, mettendosi in gioco attraverso queste carovane. Fu una grande intuizione di Don Antonio, che proprio fin dall'inizio organizzò. I ragazzi non devono stare chiusi, devono viaggiare, devono testimoniare la loro scelta. Il viaggio è stato impegnativo, soprattutto i primi 2 giorni abbiamo preso tanta onda, tanto vento in faccia, quindi con la possibilità di non veleggiare tanto, tanta acqua e tanta, diciamo, mal di mare per qualcuno, e quindi i primi giorni sono stati impegnativi. Poi per fortuna il tempo un po' si è rimesso, siamo riusciti a fare un po' di vela, siamo riusciti a navigare in tranquillità e a fare le nostre attività a bordo. Tappa ustica meravigliosa, e adesso siamo finalmente arrivati a Palermo, dove ci troviamo sempre a casa. Siamo su una barca di 15 metri che, per quanto possa sembrare grande, quando cominciano ad esserci 12 persone a bordo è impegnativo e si sta molto stretti, bisogna essere molto coordinati anche semplicemente nei movimenti, perché per passare uno si deve spostare l'altro. Ci siamo riusciti abbastanza bene, siamo anche abituati a navigare in tanti, perché insomma i ragazzi in comunità sono tanti, e devo dire che è andata bene e adesso ci prepariamo per il ritorno. Papa Francesco ha nominato Monsignor Baldo Reina, già vicario generale per la diocesi di Roma, arciprete della Basilica Papale di San Giovanni Laterano, conferendogli il titolo personale di arcivescovo. Linea alla regia per la pausa pubblicitaria, torniamo tra poco. Il 31 ottobre nella Basilica Santa Maria degli Angeli di Assisi il diacono Raimondo Lavalle, 32 anni di Cani Cattivi, verrà ordinato presbitero per l'ordinariato militare.
Oggi ci troviamo presso la biblioteca comunale della città di Realmonte per avviare e presentare questa nuova iniziativa del nostro club, un'iniziativa che parte da una proposta lanciata dall'avvocato Giovanni Tesè nel corso della rassegna letteraria Memoria e Patrimonio che si tiene in estate presso il comune, presso la città di Realmonte, alla quale abbiamo partecipato e lì veniva illustrato il testo su Piersanti Mattarella, un politico cristiano. Il professore Tesè lì in quell'occasione ci propose perché non istituire una borsa di studio per i giovani su Piersanti Mattarella, e in quell'occasione sia noi sia il comune di Realmonte abbiamo immediatamente accolto questa iniziativa, ci siamo messi all'opera, abbiamo istituito un regolamento e abbiamo oggi presentato questa iniziativa che mira alla formazione, a dare un contributo a premiare la formazione dei giovani studenti delle terze classi degli istituti scolastici primari e che porta a far conoscere loro chi era Piersanti Mattarella, non solo l'uomo politico ma l'uomo, il padre e soprattutto l'uomo impegnato nella società per farla migliorare, e soprattutto l'uomo che credeva ai giovani e credeva nella loro possibilità di migliorare e far crescere la nostra comunità. Il nostro obiettivo è questo. Oggi inizia questa straordinaria iniziativa e ringraziamo l'avvocato Tesè, il comune di Realmonte nella persona del sindaco Sabrina Lattuca, l'istituto scolastico, la sua dirigente Catanzaro che oggi si trova con noi in occasione di questa iniziativa, e quindi siamo ben lieti di poterla avviare immediatamente. Un incontro proficuo quello di stamattina in biblioteca dove al centro c'erano i ragazzi, c'era la speranza e il futuro, le parti in causa, l'avvocato Tesè appunto che ha promosso questa bellissima e lodevole iniziativa, una borsa di studio dedicata a Piersanti Mattarella, quindi che nasce da un'idea nell'ambito della rassegna Memoria e Patrimonio di quest'estate, dove l'avvocato Tesè ha presentato un testo dedicato a Piersanti Mattarella. Oggi qui con noi erano presenti i Lions, il suo presidente, l'avvocato Salemi, che io ringrazio, che ha immediatamente sposato questa idea e l'ha trasformata in concretezza, il dirigente scolastico, la professoressa Catanzaro, la quale coinvolgerà il mondo appunto dei ragazzi con un lavoro che inizierà oggi e si concluderà appunto il giorno della premiazione. Questa borsa di studio ha due obiettivi: il primo è quello di formare la speranza, il futuro, lo abbiamo detto, di fare cultura, buona cultura, l'ho detto l'avvocato Tesè, e soprattutto quello di fare sì che questi ragazzi diventino ogni giorno più consapevoli. Mi è piaciuta molto la citazione dell'avvocato Tesè di Calamandrei questa mattina, che è un grandissimo statista e che diciamo parlando di Costituzione disse a dei ragazzi appunto che bisogna essere consapevoli che la politica non è altro che la ricerca del bene comune, che bisogna partecipare. Sì, oggi è una giornata straordinaria in questa sede meravigliosa che è la biblioteca del comune, della città di Realmonte, quindi un luogo di cultura. Io aggiungo di buona cultura che è il presupposto della buona politica, del buon governo, delle buone amministrazioni, laddove viene presentata l'iniziativa della borsa di studio intestata a Piersanti Mattarella e i cui destinatari sono i ragazzi della terza media dell'istituto comprensivo di Realmonte.
E perché Piersanti Mattarella? Tutto nasce nel corso della presentazione del mio libro Piersanti Mattarella, un politico cristiano, inserito, contestualizzata questa presentazione in occasione della iniziativa che si svolge ogni anno qua a Realmonte, Memoria e Patrimonio. Bene, era questa l'ultima notizia, vi ringraziamo per l'attenzione e arrivederci.